Presidente Terry Aston Buonasera Questa è una giornata prodigiosa Oggi iscriveremo la storia E' un immenso piacere Che vi accolgo nella nostra umile città Le speranze del mondo sono con noi In questa giornata, in questo luogo così illustrato Per dare insieme un unico volto Non dovrebbe esserci nessuno là Che sta facendo? Che vi affido la mia giornata Che ci farà la sola